Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione, anche ascendente Scorpione, anche Luna e Venere Scorpione. Vediamo come sarà questo mese di agosto 2026. Allora, la porta di agosto sta riscontrando, stavo impappinando, sta riscontrando successioni epocali, quindi se non hai ancora fatto la porta di agosto, il grande portale che si apre una sola volta, e quando la guardi capisci perché, le ragazze mie e i ragazzi che l'hanno già fatto lo capiscono, perché abbiamo estratto proprio le carte per questo portale per realizzare il tuo capolavoro. Allora, quello è il rituale per tutti i segni di agosto, d'accordo? E andiamo a fare proprio tarologia co-creativa, cioè noi stiamo non solo andando a vedere cosa accade, ma nella misura in cui noi vediamo cosa accade, ci adoperiamo per creare il futuro che ci spetta per diritto naturale, il capolavoro della nostra vita. Altrimenti rimane una tarologia passiva, subisci il tuo destino e riperpetui sempre le stesse solfe, sempre le stesse cose. Allora, detto questo, ragazze mie, ragazzi, iniziamo subito. Allora, chiedo al mio amante mistico, spirito guida, il mio daimon, di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia la gioia della cocreazione, la bellezza, l'amore, la libertà e la grande visione della tua anima. Energia generale del mese, tre tarocchi e un oracolo. Cosa si muove nel tuo mese? Quali energie potrebbero manifestarsi nella tua vita? Incontri, decisioni importanti. Energia generale del mese, tre tarocchi e un oracolo. Scorpione. Paggio dei denari. Regina di coppe. Bellissima questa energia. Wow, stupendo. Il 9 di coppe. Stupendo. Alcuni di voi iniziano qualcosa che gli piace e trovano una grande soddisfazione emotiva. Vabbè, questo è il messaggio ridotto, però adesso te lo elaboro bene. Vediamo quale porta, quale energia generale del mese, l'oracolo, Scorpione. Wow! Wow, la porta del fuoco. Sai che vedo qua? 9 di coppe è la realizzazione di un desiderio. Porta il tuo desiderio fuori dal mondo interiore e permettili di prendere forma. Cioè, allora, questo è un inizio concreto. Allora, questo è un inizio concreto di qualcosa. Credo che sia una nuova opportunità qua. O un progetto, o uno studio, o un talento che vuole essere sviluppato. Cioè, questo è il seme che chiede cura, presenza, pazienza, no? E qua incontriamo te, che tu sia uomo o donna, non importa, l'acqua emotiva, la regina di coppe, l'intuizione, la capacità di sentire oltre le parole. E la regina di coppe non combatte le emozioni forti, ma le ascolta. È la sciamana delle emozioni, è colei che sa stare davanti proprio al mistero delle emozioni, no? Quindi io credo che agosto ti invita a fidarti tanto della tua percezione, della tua capacità di entrare in relazione con quello che senti. E questa è qua realizzi un desiderio. 9 di coppe. Questa è la carta del desiderio realizzato, della soddisfazione personale, del piacere di riconoscere quello che è già presente per cui tu godi. E nella visione co-creativa c'è una domanda ancora più profonda. Allora, la domanda che ti faccio è questa. Se quello che desideri arrivasse davanti a te, perché arriva, c'è questo potenziale, eccolo. Sei pronta ad accoglierlo? Perché c'è la porta del fuoco qua. È come se ci potesse essere un po' di reverenza e timore nell'accogliere quello che vuoi veramente. Il viaggio spesso non è ottenere quella cosa, perché qua la ottieni, è la capacità di riceverla senza paura. Qua ti invito a fare il rituale dell'imperatrice che abbiamo messo nel viaggio erotico negli arcani, il corso gratuito su questo canale. Sì. Tutto quello che era rimasto in attesa si mette in moto con la porta del fuoco. Vitalità, Dopo il seme del paggio di denari, la profondità della regina di coppe.
il fuoco arriva e dice: adesso lascia che quello che senti diventi vita, prenda vita. C'è un desiderio tuo che custodisci nel profondo del cuore e c'è un fuoco anche dentro di te che è pronto a dare forma a questo desiderio. Qua c'è un seme che trova il nutrimento con l'acqua e poi il coraggio del fuoco per fiorire, va bene? Realizzi qualcosa proprio bello, è bellissimo. Vediamo qual è il tema evolutivo del mese. Andiamo a vedere cosa desidera nascere adesso, no? Attraverso di te questo mese, quale potenziale sta cercando di emergere. 2 tarocchi e un oracolo, mettiamo qua. L'imperatore, dare forma al sogno, vedi? Ma qua c'è anche la pratica dell'imperatore che nel viaggio erotico degli arcani, mi raccomando. Il 9 di spade, c'è paura di ricevere questo dono, quello che vuoi, perché devi lasciare il controllo, affidare il toro bianco, c'è tutto nel podcast sull'imperatore, nella pratica dell'imperatore. Fammi mettere una carta di questa e poi ti leggo il messaggio completo. Aspetta che qua c'era un'altra carta, aspetta. Allora, tema evolutivo del mese. Allora, la storia infinita mi racconta che tante volte ti sei trovata davanti a queste emozioni. Allora, trasformare la paura del 9 di spade in una nuova forma di potere, cioè tu sei un segno che conosce perfettamente il mondo delle emozioni, delle trasformazioni, delle morti e delle rinascite. Allora, non basta sentire, ti dice l'imperatore qua, non basta intuire. Adesso qualche cosa dentro di te desidera prendere forma, presenza nel mondo. L'imperatore non mi parla di controllo sugli altri, ma della capacità di diventare tu custode della tua energia, delle tue scelte, della tua vita. E questa è la parte più delicata, perché il 9 di spade porta alla luce le paure della tua mente per fare questa cosa. Dubbi, vecchie preoccupazioni, immagini che nella notte, qua c'è un fantasma, nella notte sembrano più grandi della verità. Nella visione sciamanica questa carta è l'incontro con uno spirito. Arriva per mostrarti dove ancora stai consegnando il tuo potere alla mente razionale. Quindi, e la storia infinita mi dice che tante volte è successo questo. Parla di un racconto che continua a ripetersi, una storia che viene tramandata in generazione nella tua famiglia, ripetuta, rivissuta. Potrebbe anche essere una vecchia storia che ti racconti su di te, tipo, non sono abbastanza, non posso fidarmi, devo essere sempre forte, o devo controllare sempre tutto per essere al sicuro. Però questa carta ti sembra chiedere un'altra cosa, cioè sei veramente dentro questa storia, questo rimuginio della mente, o sei pronto veramente a scrivere un nuovo capitolo? Perché qua c'è il paggio di denari. Allora, questo mese quello che vuole emergere è la tua sovranità interiore. Incontrare le paure che cercano ascolto in merito al non meritare questa sovranità e interrompere il ciclo della vecchia narrazione e diventare co-creatrice consapevole del tuo mito. Cioè, la vera trasformazione qua non è distruggere il passato, no? È trasmutarlo. L'imperatore non combatte il 9 di spade, lo incontra, gli dà una nuova direzione. È un passaggio dalla paura come prigione alla paura come soglia. Mi spiego? Eh sì, la porta del fuoco è un'iniziazione qua. Brucio l'attaccamento alle mie vecchie abitudini di avere paura. Ma si fa con il rito, ragazze e miei ragazzi, Ecco perché la mia è una tarologia co-creativa, va bene? Con il rito, i rituali, vi do tutto io, va bene? Vediamo adesso, lavoro, denaro, missione. Cosa potrebbe muoversi concretamente nel lavoro e nel denaro? E come collaborare con queste energie affinché sostengano la tua missione. Il lavoro non è solo il lavoro stipendiato, no? Lo spiego sempre, dove metti tua energia, ok?
ricordando che il denaro è sempre una conseguenza del modo in cui stai offrendo i tuoi talenti alla vita. Lavoro, denaro, missione, 3 tarocchi e un oracolo. 5 di coppe, re di coppe, avanti coppe, diamanti. Quante volte hai scelto qualcosa che non ti piaceva o l'hai fatto? Fammi mettere un oracolo, però adesso non è più quel tempo, che la tua missione qua ti chiama forte con gli amanti. Trasformare il dolore in potere creativo e scegliere una direzione vera, autentica. Allora, cos'altro? Lavoro, denaro, missione, Scorpione. La saggezza che arriva a mezzo del re di coppe, che sei tu, che tu sia uomo o donna non importa, lei sa cosa fare. Tutto quello che sto vedendo è che qua ti chiedono una trasformazione del rapporto proprio che hai con i tuoi desideri, con il passato e con la tua chiamata interiore. Quindi qua tu ti devi confrontare con un'emozione molto profonda in questo mese, che è quella, il confronto con quello che non è andato come speravi. Magari nel lavoro può indicare una delusione, o negli studi, o nel lavoro, o un progetto lasciato indietro, o un'occasione mancata, o una parte del tuo cammino che ancora ha quella traccia di malinconia. Cioè è necessario questo confronto, dicono. Perché nella visione sciamanica questo confronto è l'incontro con un Dio che porta un certo dolore, che viene a trasformare, a portarti in forza, a darti forza. Cioè il messaggio è: non guardare soltanto ciò che è andato perduto, guarda quello che è ancora vivo, perché spesso quando una forma termina è proprio lì che si libera energia per la nuova creazione. Ecco perché arriva il re di coppe, maturità emotiva, colui che ha imparato a navigare le proprie acque interiori senza esserne travolto. Porta intuizione, capacità di trasformare quello che sente in saggezza, e quindi nel lavoro questo indica una persona che guida attraverso la sensibilità, la presenza, la capacità di comprendere gli altri, non impone il potere, questo è potere che accompagna. Quindi come puoi mettere la tua profondità emotiva al servizio della tua missione? Questa è la domanda che ti fa il re di coppe. E poi potentissima gli amanti, perché non parla solo di relazione romantica, no, parla di una scelta dell'anima, di un allineamento tra ciò che senti e ciò che scegli di creare. Quindi nel lavoro indica delle collaborazioni, delle alleanze, degli incontri importanti, ma soprattutto una chiamata. Cioè ti dicono: scegli quello che è in accordo con il tuo cuore, senza compromessi. Perché quando mente e cuore si allineano, smettono di essere separati, nasce una nuova direzione. Dopo il 5 di coppe, dopo il re di coppe, gli amanti, la saggezza arriva e ti dice: la risposta non sta fuori. Non serve cercare continuamente conferme esterne, perché c'è una parte profonda di te, dentro di te, che conosce già quello che deve fare, il prossimo passo, mi spiego? Quindi qua è cosa accade nel lavoro. Trasformerai la ferita del passato in forza, diventi custode delle tue emozioni, della tua sensibilità, sceglierai quello che è veramente in accordo con la tua anima e ti fiderai della tua voce interiore. Cioè questa è proprio parte della missione. Cioè questa, tu trasformi le tue acque profonde in una fonte per te stessa o te stesso e gli altri. Bellissimo, bellissimo. Vediamo cosa accade nell'amore a livello relazionale. Cosa potrebbe manifestarsi nell'amore? Quale relazione desidera evolvere attraverso di te? Scorpione, agosto. Il mago, wow. 7 di bastoni. Di nuovo il re di coppe. Vedi, quando le carte si ripetono, stanno mettendo l'accento sulla parte emotiva in questo caso.
allearsi alle proprie emozioni più sotterranee, più sotterranee. Cosa dice la carta oracolo sull'amore? Bambini, c'è un nuovo inizio qua. Tutti i bambini, le carte dei bambini negli oracoli rappresentano nuovi inizi, no? Perché qua fondamentalmente è come se la tua anima vuole creare una relazione, però senza perdere se stessa. Il re di coppe ripetuto 2 volte, e re e regina di coppe, no? Tra l'altro. Allora, la carta dei bambini ti dice creare una relazione non solo verso una possibile anche maternità o paternità, ma verso proprio la nascita di una nuova qualità dell'amore. E questo col mago mi parla di inizi, nuovi, di incontri, di possibilità che vogliono prendere forma. Ma soprattutto ti ricorda a te una cosa importante: l'amore non nasce dalla mancanza, nasce dalla presenza. Il mago è una persona che ha già gli strumenti davanti a sé, non cerca qualcuno che lo completi, ma incontra una persona con cui creare, co-creare, non che lo completi. E il 7 di bastoni mi parla di confini, protegge quello che il mago sta iniziando, mi parla di autenticità, della capacità di non perdere la tua verità pur entrando in una relazione. Mi spiego? Ehm, Amare significa rimanere fedeli alla tua anima anche mentre si apre il cuore, e quindi tu potresti vivere delle situazioni che ti chiedono proprio questo passo, cioè riesco ad amare senza abbandonare me stessa o me stesso. Ecco, e questo Re di Coppe mi parla anche di una persona concreta, cioè un uomo oppure una persona che ha questa energia, che una persona che è emotivamente matura, profonda, sensibile, capace di vivere le proprie emozioni senza esserne travolta. Io vedo che qua avrai una persona rassicurante, una presenza rassicurante, una persona che non fugge davanti ai sentimenti. Ma oltre a questo il Re di Coppe rappresenta anche quello che sta nascendo dentro di te, perché non incontriamo mai fuori qualcuno che non rispecchia le nostre parti recondite, no? E cos'è che sta nascendo in te? Una nuova maturità affettiva, un amore meno impulsivo, più consapevole e più capace di costruire. Allora, questa carta è molto più ampia, del significato ovviamente letterale bambini. Per alcuni magari potrà parlare di figli, di una gravidanza, di una famiglia, un progetto anche legato ai bambini. Però sul piano simbolico parla soprattutto di una nascita, di qualcosa che viene concepito attraverso l'amore. Può essere una relazione nuova, o può essere un modo nuovo di amare, o una parte innocente del cuore che torna finalmente a respirare. È come se l'amante mistico ti stesse dicendo: proteggi quello che sta nascendo, non avere fretta, nutri questa nuova vita con presenza, con amore. Quindi tu sei chiamata o chiamato a diventare fertile nell'amore, cioè fertile di presenza, fertile di autenticità, fertile di cura. Da quella fertilità potranno nascere una relazione, una famiglia, un progetto condiviso o semplicemente una nuova maniera di amare, mi spiego? E vediamo un po' cosa ti dice questa persona utilizzando i miei oracoli lui-lei, che potete trovare sotto all'info box in descrizione. No, 2000 carte no. Comunque dice l'amore è follia, cioè fuori dagli schemi, seguire le emozioni, tutto ciò che è emozione è folle per la mente, no? Aiutami ti prego, questa è una carta che non riguarda solo l'altro, eh. Aiutami ti prego è quando una persona chiede ascolto emotivo. Questa carta riguarda te soprattutto, cioè se riguarda l'altro, riguarda anche te. Questo aiutami ti prego è come se davanti a te avessi una persona che chiede di aiuto, cioè essere compresa più profondamente nelle proprie emozioni, e richiama la necessità tua di essere ferma nelle tue emozioni e non esserne travolta, di cooperare con le tue emozioni, non esserne asfaltata, no? Può essere una persona che ti chiede aiuto, c'è comprensione, e quindi sta solleticando quella tua parte autentica di darti, ma senza perdere te stessa o te stesso. Ok. Cos'altro? Solo tu mi fai sentire così. Per questa persona
tu la fai sentire, com'è che la fai sentire questa persona? Abbiamo questo re di coppe, la fai sentire come talmente profondamente legata alle sue parti più ctonie, sotterranee, che grazie alla tua presenza di essere una maga, un mago, una sciamana, uno sciamano, quindi perché tu porti questa persona a combattere per quello in cui crede, perché anche tu fai così, come tutti abbiamo le nostre fragilità, però anche tu fai così è bellissimo. Cos'altro? So di aver sbagliato, ho avuto paura. Probabilmente qua avrai a che fare con una persona che ha avuto paura di cosa? Lo vediamo dalle carte, delle proprie emozioni. E quindi lo sbaglio viene percepito come una certa immaturità nel abbracciare le proprie emozioni. Si agisce mentalmente, si scappa, no? Quindi qua abbiamo un comune denominatore di una persona che può rifugiarsi nel proprio controllo per paura di sentire troppo, ma nella misura in cui tu smetti di tradire le tue emozioni o di tradirti e essere una vera regina, un re degli inferi, allora tu non puoi più sbagliare, anche se comunque lo sbaglio non esiste. Per andare in bicicletta devi cadere 100 volte. E quindi tutto questo mi parla di un reset per una nuova nascita, ok? Allora, ragazze mie e ragazzi, fino a questo momento abbiamo visto cosa accadrà. Adesso andiamo nella tarologia co-creativa ancora più in profondità e vediamo quali sono i demoni con cui allearsi in questo mese per realizzare questo grande potenziale. Quindi andiamo nell'ombra del mese. Quale emozione cercherà di raggiungerti la forza ctonia sotterranea con cui allearti? Quinta carta, scusami, quinta sezione. Una carta di tarocchi e un oracolo. Ombra del mese. Qua abbiamo l'otto di bastoni, adesso ti dico non essere impulsiva, è impulsivo, questo è. Però fammi vedere la carta dell'ombra. L'ombra del mese non distrugge, distruttore. La distruzione purifica, abbiamo la porta del fuoco. Ricordati che abbiamo la porta del fuoco, mi parla anche di una relazione appassionata, con tanta passione. Ma oltre a questo, concentriamoci su questo aspetto. Allora, la distruzione. Allora, la distruzione della mente razionale è ciò che deve essere portata avanti, cioè la distruzione soprattutto delle paure che ti imprigionano, no? In questa veste la leggo così. In questo mese le cose andranno molto veloci e c'è una paura sottile tua, cioè quando tutto accelera può emergere quella parte sottile, una paura sottile, che è quella di non sentirti pronta o pronto, oppure hai la paura di voler, oppure hai paura e vuoi controllare la direzione di quello che sta accadendo. Ferma! Ricordati l'imperatore qua, la pratica dell'imperatore. Allora, l'otto di bastoni è l'energia vitale. Allora, e questa energia vitale si unisce alla parola distruttore, no? Allora, nel suo aspetto in ombra qua mi parla della tendenza a distruggere quello che nasce, il proprio e l'altrui potenziale, quando è la paura a guidare le tue scelte. Cioè, quante volte proprio quando qualcosa di bello sta per nascere interviene una voce maledetta che dice non ce la farai mai, è meglio fermarsi, non è il momento. Quello è il distruttore quando non viene riconosciuto. Ma nel suo aspetto in luce, qua dice, racconta proprio un'altra storia. Il distruttore autentico è colui che ha il coraggio di demolire quello che ormai è morto, ciò che non ha più anima, ciò che impedisce alla vita di rinascere e distrugge ciò che non serve più alla vita. È l'archetipo che libera il terreno prima che un nuovo seme, no, possa germogliare. Ecco perché la medicina del distruttore è questo: lascia indietro quello che è diventato distruttivo e preparati a una nuova vita. Quindi la vita accelererà e ti mette in movimento. Non demolire il tuo futuro per la paura, 9 di spade. Lascia invece cadere quello che ha già concluso il suo ciclo. Allora io ti dico, che cos'è che dentro di te è arrivato alla fine del suo tempo?
perché quello lo devi lasciare andare perché la tua vita possa continuare a fiorire. Cioè questa è una potatura sacra. Come fa il giardiniere, no? Quando taglia un ramo che è secco, mica lo fa per impoverire l'albero, ma perché tutta la sua linfa possa nutrire nuovi germogli. Ed è proprio così che agisce questo distruttore nella sua forma luminosa, non come forza che spegne, ma come forza che prepara la rinascita. Se fai la porta di agosto è la pratica dell'imperatore, questa cosa va da sé, si fa da sé, tu non devi capire, devi solo attraversare la porta, ok? Andiamo a vedere qual è il messaggio dell'amante mistico e ci mettiamo queste carte. Lo sciamano, io che cosa ti ho detto quando ho detto il mago? Tu sei una maga, una sciamana, uno sciamano, e abbiamo lo spirito del corvo. Potresti vedere dei corvi, tanti corvi, o un corvo, e il corvo è il tuo animale guida in questo mese. Sei il creatore e il mago, guarda, e qua è uscito il mago, no? Quindi usa i tuoi doni per il bene. C'è tanto potere nella tua saggezza, nelle tue parole. Quindi parole, fate attenzione alle parole che usate. Il verbo, in principio fu il verbo, poi il verbo si fece carne, la parola crea. Quindi usate i mantra, usate le formule psichiche che trovate nella pratica dei 21 giorni, che trovate qua sotto, video Magia Pratica 11, prima e seconda parte. Usate bene le parole perché creano. E la pratica di agosto, vabbè, quando lo fai, già la stai facendo, lo sai. Allora, reclama il tuo posto come guardiano del mistero. Allora, l'amante mistico ti sta mettendo un petardone, ti sta dicendo sei una sciamana o uno sciamano, riconoscilo e agiscilo. Punto. Punto. Lo fai con le pratiche, o con la presenza, con la consapevolezza, ok? Vediamo cos'altro ti dicono, sempre l'amante mistico a mezzo di questo oracolo. Star, la stella, cioè la stella è l'amante mistico, è lo spirito guida, è il daimon, cioè della serie Francesca, se non l'hai nominato che ero io a dirgli la cosa dello sciamano, esco fuori con la stella e sottoscrivo il messaggio. Segui la tua stella e basta. Vediamo qual è la disposizione interiore che ti permette di collaborare con quello che agosto desidera far nascere dentro di te. Qual è la chiave interiore per questo sciamano? Lascia un segno nel mondo. Caspita, devi lasciare un segno nel mondo. Adesso è il momento di lasciare la tua impronta nel mondo. Tu decidi quello che ti sembra corretto, incarna il tuo potere di libertà e crea il tuo mondo a partire dai tuoi desideri più profondi. Coraggio di fare, incarnare i tuoi desideri. Punto. Devi lasciare un segno. Ok? Ragazze e miei ragazzi, ho detto tanto, non devo dire nient'altro perché la pratica che farai, il rituale, ti porterà impeccabilmente, inesorabilmente verso questo. Io ti abbraccio forte forte, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.